adesso arriverà la base a momenti ma i potenti mezzi non parte ci stanno suonando ok ma questo non è molto natalizzo suonare perché non è un bambino che ti vede hai detto una parolaccia magari il volume era il volume io volevo dirlo però mi sembra un po banale invece allora ricominciamo facciamo ricominciamo devo far vedere il collo la vena alla vena per ricominciare proviamo e io lo faccio partire ma andiamo un po cosa succede siamo in sincro proprio sta cominciando a nevicare sta cominciando a nevicare guarda le renne quello dietro si sta incazzammo non lui lo dietro dietro auguri anche la coda che abbiamo dietro circa 20 macchie occhio al ciclista ciclista ma lista ore 10 i'm dreaming of a white ciclista i'm dreaming of a white ciclista and may all your christmases be white and may all this be white dear breakfast 김bility of a white ciclo we want to… the root… all your… christmases be white… be white… be white… senza mani come af poucaço oh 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 to your… your… christmas… ma al finale no, dobbiamo rifarlo facciamo la partita a capo va I'm dreaming of the wild Christmas with every Christmas can't be wild che strofa siamo che figato possiamo fare un video anche dove io rubo la roba dalla borsa non so che cosa puoi trovare lì dentro la borsa di una donna fantastico sapete che tra un po' mi parte la cervicale, vero? te ne tengo ferma siamo perditi scende giù dal ciel neve va bene, è bel vibrato buon Natale buon Natale buon Natale buon Natale buon Natale buon Natale riesci a dirlo? well, where where the where the where the where the where the come è verde where the e poi devi ricordarti i tre topi three tops where the three tops where the three tops tre topi verdi ma è tanto bella in italiano dove cazzo l'hai presa? al Monte Rosa where the three tops glister non è possibile, non ce la posso fare mi sono accorta che non ho la cintura a casa mettila che facciamo la multa just like the one I used to knove knove come è I used to knove ma passa dimmi roba abbiamo anche la luce laterale come la madonna guarda attenzione 3, 2, 1 eccola qui appare la madonna forse dovrei mettere delle luci in testa come la madonna d'Europa ma no che sei ridicola un canto carino ahahahah ahahahahah già faccio già faccio già da guardare la strada 종ico kenghi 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 non lo so però il vestito il vestito il tuo Christmas be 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 Anche i belgi Non ci può sbagliare Va bene gli stessi Un giro La signora che ci ha visto passare Mi ha pensato che ci siamo fatti di tutto Ma va bene, lo stesso Eh però Masco cosa avrebbe fatto Eh non so Attenzione che facciamo un incidente Muore solo un conducente No May your days be merry and brave Maybe only your christmas is the way Mi sapevo portare il casu Seve un po' da liscio sto po' E direttamente dal Gilda abbiamo un pallantico a me dopo I'm dreaming of the light devi cantare Christmas and bright ma devi star nel tuo devo farla io lo sanno ma dove c'è buonasera c'era nessuno dietro purtroppo abbiamo un cazzo di ma dovevi tirarla giù la neve un po' così faceva un po' più luce si adesso la tiriamo giù da che vuoi? o la fai tutta un'ottava sotto o la fai tutta un'ottava sotto quando si deve sentire la tua voce perché sennò si sente solo la mia mi devi andare sopra oh che bella la piazza l'ho mai vista prima volta poi adesso un giro la faccio with every Christmas canada è una cagata è solo che quelle certe l'abbiamo ascoltata a casa qualche volta l'abbiamo ascoltata a casa qualche volta la sonia canta l'ultima strofa with every Christmas canada ma vada via i jump guai buon Natale buon Natale buon Natale buon Natale buon Natale buon Natale buon Natale